Questo nostro paese è davvero speciale. Da qualunque parte ci si trovi, basta tracciare 4 segni su di una cartina, ovviamente digitale, e si ha la certezza di attraversare qualche luogo che merita da solo il viaggio. Il Veneto non fa certo eccezione, anzi. Le tracce che ho disegnato oggi collegano 4 splendide cittadine: Castelfranco Veneto, Asolo, Bassano del Grappa e Cittadella, percorrendo inoltre un bellissimo itinerario ciclabile lungo il fiume Muson dei Sassi. Partiti da Castelfranco con la sua bellissima cinta muraria, risalente al XII secolo, imbocchiamo verso nord la ciclabile che segue il Muson. Qui si alternano campi coltivati e piccoli boschetti. L'ambiente è suggestivo e di tanto in tanto compare la cima del Monte Grappa, che domina l'orizzonte e ci guida verso Asolo. Ad Asolo ci aspetta l'unica vera salita di questo itinerario. Salita breve ma molto impegnativa. La rocca che sovrasta il centro storico è risalente anch'essa al XII secolo ed è quasi sempre visibile e punto di riferimento fin dalla pianura circostante. Lungo le stradine acciottolate dal centro c'è sempre molta gente che passeggia e che approfitta delle numerose opportunità di assaggiare le specialità locali. Volevi fare tappa qua? Seguendo verso ovest le ultime ondulazioni dei colli asolani e sempre affiancati dalla mole del Monte Grappa, arriviamo piuttosto velocemente a Bassano. Il centro storico di questa cittadina vale davvero un viaggio. Noi ci siamo goduti una buona birra fresca seduti in piazza Garibaldi, a fianco della chiesa di San Francesco. Questo luogo, abitato fin dalla preistoria, dal secolo scorso è conosciuto come la città degli Alpini, ed infatti la sua principale attrazione è l'omonimo ponte totalmente in legno e totalmente rosso, progettato dall'architetto Andrea Palladio, che supera il fiume Brenta creando un contrasto stupefacente. Splendido esempio di città murata di origine medievale, Cittadella è davvero affascinante. Le mura del XIII secolo la circondano completamente e le porte aperte ai 4 punti cardinali sono imponenti. Ci capitiamo in una giornata di gran festa, incentrata sullo sport di strada. Quindi giochi con la palla, salti, confusione e altro ancora. Noi in bicicletta apprezziamo maggiormente i luoghi tranquilli, quindi a Cittadella ci torneremo in un altro momento.